È inutile nasconderlo, a tutti sarà capitato almeno una volta di fare confusione nella scelta dei termini che debbono essere immortalati in uno scritto. Non è solo un fatto di conoscenza, ma anche di superficialità. Persino i più colti si imbattono a volte in errori giganteschi, dettati dalla padronanza assoluta della lingua. Quante volte ci è capitato di leggere innescare al posto di innestare, oppure coordinamento al posto di coordinazione, inspirare dove sarebbe stato opportuno ispirare. La ricchezza lessicale di una lingua è certamente una grande risorsa, ma spesso diventa un vero labirinto. Allotropia e polimorfismo sono dei fenomeni che caratterizzano e condizionano non poco i sistemi linguistici. Anche nel siciliano accade sovente di fare confusione, più di quanto se ne faccia con la lingua nazionale. Gli scriventi sono essenzialmente poeti e il linguaggio poetico non può essere assolutamente considerato modello di lingua. Allora in questo caso non diventa più un fatto di superficialità o di distrazione, ma di scarsa conoscenza, essendo un idioma essenzialmente parlato. Ecco venir fuori gli errori, nonostante le molteplici grammatiche pubblicate e non riconosciute dalle istituzioni. Anche gli addetti ai lavori preferiscono l'anarchia linguistica a una ortografia funzionale. Perciò spesso si legge minnitta al posto di vinnitta e viceversa. Non sono termini allotropi, in quanto differente è la loro radice etimologica. Il primo deriva dal latino menda dicere, da una radice sanscrita men, che significa meno, monco, imperfetto, quindi dire della propria condizione, pubblicarsi povero o malconcio, mostrare i propri difetti fisici. Mendico, mendicante, mendicare, uguale minnicu, minnicante, minnicari. Nella Sicilia nord-occidentale, soprattutto nel trapanese, vi è un termine che riproduce quasi interamente l'etimo latino manticiaru, menda dicere, ossia persona malcongia, sporca, malandata. Vinnitta, invece, deriva dal latino vindicare, da una radice venum che vuol dire offrire, proferire, o dalla radice vin, che vuol dire forza, minacciare violenza. Nel siciliano parlato, la V e la M si connettono diffusamente, ma è quasi sempre la prima consonante a lasciare il posto all'altra, soprattutto quando viene preceduta dalla preposizione in o dall'articolo indeterminativo un. Faccio qualche esempio pratico per chiarire alcune evoluzioni fonetiche che condizionano non poco l'ortografia di un sistema linguistico privo di regole comuni. Il fenomeno avviene anche all'interno delle singole parole in cui è presente il nesso NV. Italiano convento, siciliano commento, italiano convenienza, siciliano cumminenza, invito, siciliano mito, invece, siciliano mece, inverno, siciliano merno, invidia, siciliano miria. Altri esempi: italiano in bocca, siciliano mbucca, ortograficamente corretto ma che nessuno pronuncia mai, quindi si ha per assimilazione mucca. Allo stesso modo italiano in barca, siciliano mvarca, perciò marca. In queste circostanze tale evoluzione può essere accettata per consuetudine, ma anche dal fatto che casi come marca e mucca sono supportati dalla fedele traduzione del nesso MB in MM, italiano imbarca, da imbarcare, siciliano marca, italiano in bocca, da imboccare, siciliano mucca.
In altri contesti sarebbe invece da censurare come negli esempi seguenti: italiano in vacanza, siciliano vacanza, macanza sarebbe fuori luogo, italiano in vita, siciliano un vita, mita sarebbe da evitare assolutamente. Non vuole, siciliano non voli, grave errore sarebbe scrivere non moli. Chi non ha le appropriate competenze dell'idioma siculo, sistema linguistico complesso, si trova a un passo dall'errore. Le imprecisioni ortografiche in un contesto d'anarchia assoluta possono altresì consolidarsi come parte integrante di una lingua, la cui conoscenza deve basarsi essenzialmente su aspetti etimologici e fonetici, ma anche storici, antropologici e geopolitici. La scarsa conoscenza favorisce la formazione di nuove parole che col tempo e per consuetudine si inseriscono nel patrimonio lessicale di una lingua, creando appunto una condizione di polimorfismo. A proposito di MV, ecco ad esempio gli allotropi midemma e videmma. Convinto di non aver fatto chissà quale scoperta, credo che alcune precisazioni nella conoscenza dell'idioma siculo siano assolutamente dovute. Un semplice ripasso per alcuni che non fa mai male, per altri l'opportunità di apprendere e approfondire le complesse dinamiche del sistema linguistico siciliano.